Figlio mio, e dal tuo sguardo, figlio mio, mi affaccio senza timor di precipitare, in quell'orizzonte di umiltà senza bruschi precipizi, dove volteggiano pensieri senza ali, su tumulti d'orgoglio e di parole ferite, su scogli di egoismo e maree di falsità, su alluvioni di lacrime amare che empiono senza tregua e senza ripensamenti le vallate sempre verdi del tuo acerbo sentiero di vita. E dal tuo sguardo, figlio mio, raccolgo il frutto della tua innocenza e lo conservo fra le pieghe del mio cuore, per restituirlo come gocce di rugiada quando il sentiero sarà arso dai problemi, quando l'orizzonte tenterà di annuvolarsi. E tu, piccolo grande uomo, e tu, futura donna, cercherai senza mai stancarti di dissetare la tua anima di un'essenza pura, eterna, l'amore di una mamma e di un papà, umile ed indelebile orizzonte senza fine. Grazie. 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 Grazie.